Uno dei prodotti che ha maggiormente catalizzato l'attenzione dei visitatori di Colfertexpo è stata la novità Cisa Sicurexit. Ne chiediamo le ragioni al signor Fabrizio Galegati, responsabile vendite Italia. Cisa Sicurexit è la novità di Cisa appunto per l'anno 2009-2010, è una serratura multipunto antipanico per porte in alluminio e in ferro a un'anta e a due ante. La vera novità è che proponiamo il controllo di una multipunto, quindi con 3 punti di chiusura sulle porte a 2 ante. Qui abbiamo l'espositore e possiamo vedere che nelle porte a 2 ante abbiamo una serratura e una controserratura. Estrema sicurezza certificata a 3 catenacci, quindi a 3 punti di chiusura. Riusciamo a raggiungere il grado 6 come security secondo la norma EN 12209 e EN 15685 e siamo riusciti ad ottenere la certificazione sia per la EN 1125 per l'utilizzo di maniglioni e uscite antipanico e per la norma EN 179 per uscite di emergenza. È una serratura completa, multiuso, multiprotettiva, funzionale, multiflessibile e che rispetta tutte le certificazioni. Sentiamo qui in Colfert ufficialmente per la prima volta questa serratura nella quale l'azienda ha investito molto in termini di ricerca e di sviluppo e siamo molto confidenti che ci darà delle belle soddisfazioni. Il 2009 è stato un anno vissuto in modalità diverse da aziende diverse. Cisa come ha vissuto quest'anno, che è stata una transizione, un anno di riflessione e di opportunità per il mercato, dal momento che comunque possiamo interpretare anche dei momenti di stasi come dei momenti di riflessione sul prodotto? Devo dire che per l'azienda è stata sicuramente una bella sfida. È stato un anno vero di riflessioni, un anno in cui ci si è messi molto in discussione, stiamo continuando a metterci in discussione. Noi siamo un'azienda industriale orientata ai grandi volumi, quindi l'unico modo per poter vincere ed affrontare queste situazioni è proprio con la ricerca e lo sviluppo che ha contraddistinto gli anni passati. Quindi Sicurexit e altri progetti come possono essere Authenticard per la sicurezza della duplica delle chiavi nei cilindri sono strumenti che ci servono attualmente per fronteggiare quella che tutti definiscono crisi. Ecco. Sono gli strumenti migliori che Cisa negli anni ha sviluppato e continuerà per fronteggiare queste situazioni. Siamo certi che le frecce all'arco di Cisa non scarseggeranno. Grazie Fabrizio Galegati. Grazie, arrivederci. Grazie a Colfert.